Ciao ragazzi, buongiorno, siamo tre elementi dello staff del Blue Manning Hebb, il locale che avete scelto per questo giorno, vostro giorno più bello diciamo. Niente, stiamo provando questa nuova particolarità dei fotografi e con tutto il nostro effetto vi auguriamo una splendida giornata qui a Blue Manning Hebb e un futuro quanto più rosio possibile per tutta la vostra vita. E venite presto. Ciao ragazzi, ciao e auguri ancora. Allora, vi auguriamo tutto il bene di questo mondo, siete innamorati, sicuramente sarete felici e quindi fate figli immediatamente, non come conigli, ma non come conigli, non più di due. Anche perché avete già dato, quindi siete ormai una coppia acclarata, vi amate e auguri. Amore, parla la nonna a questo punto, la vecchietta che tu hai voluto al tuo matrimonio, hai fatto un'ottima scelta, è bello, sensibile e ti ama da morire, quindi tienitelo caro caro, faccio pure i figli, però non tantissime. Non fate conigli! Ci hanno costretta a venire qua dentro Terry perché noi non l'avremmo mai fatto. Ti amiamo! Ad Antonio hai una moglie che è spettacolare, quindi trattacela bene. E ricorda, una parola è troppa e due sono poche. Antonio era emozionatissimo, Jerry sei bellissimo. Pronti, tanti auguri agli sposi, evviva! Teresa, Antonio, vi voglio bene, è una vita che siamo insieme e continuiamo a stare insieme, un bacio. Vi auguro un mondo di bene, di pace e serenità, con tutto il cuore. Auguri! Ciao ragazzi, ci vediamo dopo! Tanta fortuna! Auguri Antonio, auguri a te, a tua moglie e un bel matrimonio. Quando ci facete un bambino? No, stiamo messi in dirlo, non è niente vero. Comunque oggi è una giornata importante per voi. È una bellissima giornata. È una bellissima giornata, tutti riuniti qua e di nuovo tanti auguri. Tanti auguri Antonio e Teresa. Ciao Antonio. Ciao Antonio. Sono di nuovo qua. Ecco. Tanti auguri. Ci manca solo il piccolino, dopo te lo faccio vedere. Auguri di San Antonio. Auguri ai figli maschi. No, lei fa prima la femmina e poi il maschio, vedete che vi dico. Non ci sembra. C'è la cartomante. L'ho detto io. Ci vediamo al nostro. Antonio, tutto a posto? Che dici? Ma si butti la pelle. Ma che ne è stato? A Hitler è sempre stato un ricchione. Come se lo deve esplodere. Senti già in questa maniera. Tu sei capito che hai fatto la Sardegna? Ma te l'hai scrittura a Sardegna? Che ricette? Fanno l'homme? Trent'anni. e invece tu l'ha fatto non mi merda non mi merda e poi il mio panello plonti non do colpato ed ecco la sposa eccoci con la sposa io non ho più la voce perché mo siamo ancora senza parole dobbiamo bere un altro poco e poi poi dopo facciamo tutto ciao ciao sposi tanti auguri auguroni siete bellissimi però la teresa è più bella confessiamo i nostri peccati abbiamo lasciato già la sposa come l'hai visto ad Antonio? un voto un voto ad Antonio da 1 a 10 durante la cerimonia come si dice minchiale? sì minchiale ho già bevuto l'uno no vabbò uno uno siamo ancora lucide come l'hai visto? da 1 a 10 un voto ce lo vuoi dare? bellissimo perché avevo il velo davanti quindi non l'ho visto proprio ah ottimo e invece il vestito da 1 a 10 ti piace? possiamo registrarlo dopo? la spilla sulla cravaccia come la vedi? dopo ok ottimo ciao a me mi sta andando buono a me vi vedi tu come alto livello tanti auguri tantissimi auguri teresa mi raccomando stasera capisci a me ma secondo me stasera saranno troppo stanchi la prima cosa conteranno tutte le buste ecco dopo c'è più la cosa più importante è quella vedi? conta tutte le buste dopo ti porto anche la mia e comunque e poi divertiti tanto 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 un bacione vi amiamo allora salve siccome siccome da un po' di tempo praticiamo un po' un po' la palestra io e mio fratello ci siamo un po' sacrificati per aiutare un nostro amico che si chiama Michele Tortora gli vogliamo tanto bene e e dopo un periodo di tempo dopo un mese dopo un mese dopo circa un mese ci siamo sacrificati per portarlo in palestra e non pensate un poco che in una settimana ma fagli vedere prima eh fagli vedere che in una settimana che cosa ha perso secondo voi poi vi faccio vedere la foto lui va sulla scogliera puntuta basta come faccio dopo vai e questo è dopo sempre con i calzini c'è pure l'erbia Michele mi fumino ecco qua questo è il mio amico Michele vedete mo inizia a venire in palestra no non ti fa niente non fa niente guarda là guarda là che hai visto l'hai riscrazia ciao Antonio vedi non dimenticarti domani mattina alle 7 c'è il cambio delle lupe da scaricare ti raccomando di essere preciso scherzo Antonio vi auguro a te tua moglie un matrimonio ricco di pace amore e serenità signora buona sera salve signora vogliamo fare gli auguri a questi giovani facciamo tanti auguri tanti auguri a te auguri vai io ci ho dato in chiesa hai già dato in chiesa comunque c'è l'antipasto che scuoce quindi andiamo sì andiamo un bacione a tutti quanti auguri per tutta la vita auguri sinceri ciao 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 comunque adesso ci riesco ma già picciata ma la casa è distrutta ma non sei legato ne va a sto padre non tengo più per fare sto matrimonio 30,40,80 milioni cercate a fare una bella colletta mettete i soldi in bus una casa mettete i dieci avevamo fatto mangiare tutto quanto ma andaccino ragazzi vi presento il team freno dove ammazziamo tutti ma la fronte francesco uno grazie ma chi ti ha fatto fa Raffaele quattro capitano grazie vabbè ma ti è convenuto San Piero Federico un grande team freno Mario otto grazie Alessandro nove che non c'è grazie tanti auguri Mimmo undici grazie non ce n'è per nessuno ah ah ci vede anche ah ciò lo sta registrando lei stanno già registrando ci abbiamo fatto questi vede scusa no Allora io volevo eliminare, Teresa, Alessia io voglio uscire, ragazzi tanti auguri, forza Napoli Allora Terry tanti auguri, anche a Antonio, logicamente, certo, sì, qui di Teresa, tanti auguri ad Antonio e Teresa, vi auguriamo una vita piena di amore, felicità e fortuna, che non basta con me, aguri di maschi e pure femmine, soprattutto femmine, un bacione Allora, quando siamo in onda? Pronti? Pronti via Tesoro, che la vita ti riservi grandi sorprese, grandi gioie e speriamo poche delusioni, soprattutto alla grande e tanti figli, ciao, baci dai tuoi parenti, ciao tesoro, ciao Ciao, di nuovo auguri Giovanna che non vuole andare, Giò stanno riprendendo, Giò vi saluta Mamma mia, che capilla che mi ha fatto sabatina, danna a Ciro, mi ha fatto i capilla con mamma, mamma, cociuffa Ciao Antonio, ciao Terry, tanti auguri Stai senza pensieri, almeno per oggi, poi, fin là si vedrà, mi raccomando Spero che dal viaggio tornerete in tre, auguri, vi vogliamo un mondo di bene, state senza pensieri Ciao Ma che vai in America, canta i tuoi capelli, stiui Auguri sposi, d'ambrosio ai fotografi Auguri sposi, tanta felicità, ciao E no, che palle Che vuoi dire? Ciao, auguri ragazzi, sono un po' bianco Proprio, che ciaia, cosa hai mangiato adesso? Ehm, vendici, pesce, cose, non so cosa era Auguri sposi Buca un po' di pesce, ciao E comunque, auguri, ciao Ciao Teresa, volevo dirti che il mio cognato non poteva incontrare una moglie migliore E questa cosa era rivolta solo a te per dirti che sei una persona speciale E non pensare mai a nessuno, segui sempre il tuo istinto e la tua testa Che sei una persona veramente speciale per tutti noi, per i miei figli, per mia moglie, per tutti coloro che ti vogliono bene Ti voglio un mondo di bene, sappi che sei sempre nei nostri cuori, ti vogliamo bene Ciao Terry Ciao Terry Se la moggia ubriachi, ciao Auguri Forza Serenitana Tani, come ti dici, lo sposo è napoletano Antonio, vedi che stai avanti, ma fra poco torni indietro Forza Juve, sempre Forza Napoli Vai a cagare Vai a cagare tu Juve, Juve Che maroto Auguri Stiamo sfondando la casa Non ci stavo alla cerimonia, ma siete bellissimi Ciao Bebe Ciao Bebe Ciao Belli Grande Juve Facciamo gli auguri Antonio, Teresa, auguri Buongiorno Siete da po' per in Italia Spaccato C'è la tele Da rivista Da rivista Ha spaccato Ha spaccato E tutto il buonore E tutto il buonore che voi volete Siamo felici E niente Vi vogliamo bene Lo sapete che vi vogliamo bene Quando avete bisogno di noi, noi ci siamo Vi amiamo E basta Ci siamo Perciò vi vogliamo bene Perché ci siamo E vi vorremmo sempre bene Tanti tanti auguri Pensateci tanto anche voi Adesso che partite divertitevi Non pensate a niente Staccate il telefono Divertitevi E' il vostro momento E' la vostra festa E' il vostro viaggio Vi amiamo Ciao I tuoi fratelli Io sto sempre qua dentro Sto sempre qua dentro Proprio, cioè E allora? Facciamo uno serio Ah, ok Facciamo gli auguri a Teresa E Antonio E Antonio Vi auguriamo tanta felicità Ringraziamo tutti per essere venuti Noi siamo i testimoni Sì Quindi siamo i testimoni Di questo amore Ecco Che vogliamo dire? Ringraziamo tutti per essere venuti Questo... Quest'oggi, mamma mia Che... Che italiano arcaico Ah, sì Vabbè, tu scemo, avete capito? Ecco, sì Ci vediamo A dopo Ciao Antonio e Teresa Tantissimi auguri e un in bocca al lupo Ciao Siete una coppia fantastica Vi faccio i miei più sinceri auguri Di una lunga vita insieme Con rispetto e amore Mi avete regalato un bellissimo giorno Vi auguro tutto il bello di questo mondo Vi amo Auguri Ciao, agliù Ragazzi Eccoci Noi abbiamo dato Che cosa? La sposa sta tutta saureta Non è vero No Ho solo poca voce Comunque vogliamo ringraziare tutte le persone che hanno condiviso con noi questo giorno Siamo... Felicissime Felicissimi Felicissimamente Qualunque... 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 E niente A parte le figure di me... Voglio dire... A parte tutto Grazie a tutti Per la presenza Ho paura Ho capito quando fanno vedere questo video No... L'anteprima L'anteprima Le corse... Sulla spiaggia Bellissima figura proprio Comunque bellissimo Però ci siamo divertiti È stata una bellissima esperienza E auguro a tutte le persone di provare quello che abbiamo provato noi oggi Che cosa? La stanchezza La stanchezza Stiamo buttando il sangue Comunque... Finalmente mi ha detto sì per tutta la vita L'ho incatenato Ciao Ciao Grazie a tutti Vi voglio bene Mua